appuntamento con la rubrica Diritto in Testa. Oggi tratteremo di una questione molto dibattuta relativa alle sorti dell'assegno divorzile nel caso in cui l'ex coniuge abbia intrapreso una nuova relazione sentimentale con un'altra persona. Sul punto si è di nuovo pronunciata la Cassazione alcuni giorni fa con l'ordinanza numero 26.682 del 1 ottobre 2021, mostrandosi nuovamente favorevole, contrariamente invece a quanto stabilito in passato, alla erogazione dell'assegno divorzile a favore dell'ex coniuge già convivente con un'altra persona. A tal proposito Luca, divorziato da Anna, ha sempre corrisposto a favore di quest'ultima un assegno divorzile. Di fronte però alla nuova relazione instaurata da Anna con un altro uomo, Luca ci chiede se sussistono i presupposti per far venir meno l'assegno divorzile. Per rispondere a questa domanda dobbiamo necessariamente partire dal dato normativo e quindi dall'articolo 5 della legge numero 898 del 1970, legge che ha disciplinato per la prima volta in Italia l'istituto giuridico del divorzio, che prevede la decadenza automatica dal diritto a ricevere l'assegno divorzile da parte dell'ex coniuge che abbia contratto nuove nozze, in quanto in tale circostanza l'ex coniuge acquista il diritto di assistenza economica nei confronti del nuovo coniuge. Dopo un lungo dibattito giurisprudenziale si è ritenuto di estendere questo criterio anche alle convivenze di fatto, sul presupposto che l'instaurazione di una convivenza determina la nascita, la creazione di una nuova famiglia, sebbene di fatto, e quindi comporta quale effetto la estinzione di tutti i rapporti precedenti, compreso quindi la cessazione dell'assegno divorzile. Questo orientamento sembra però essere superato dalle ultime pronunce della Cassazione, che attribuisce invece sempre maggiore importanza ad una valutazione che il giudice deve fare in merito alla convivenza in termini di stabilità e di continuità della stessa. È proprio in questo filone giurisprudenziale che si pone anche l'ordinanza del 1 ottobre 2021, con cui la Cassazione si mostra favorevole all'erogazione dell'assegno divorzile a favore appunto della moglie, dell'ex moglie già convivente con un'altra persona, determinando quindi la decadenza dell'automatismo istintivo dell'assegno divorzile quale conseguenza della nuova convivenza. Entrando nel merito della pronuncia, la donna aveva instaurato un nuovo legame, una nuova relazione sentimentale con un altro uomo, che però i giudici di legittimità non valutano in termini di stabilità e di continuità del rapporto, in quanto lui si limitava a dormire da lei, ma trascorreva la giornata con il figlio nato da una precedente relazione, e quindi i giudici ritengono che tale nuova relazione non sia in grado di garantire una vita dignitosa all'ex moglie, che quindi conserva il diritto a ricevere l'assegno divorzile da parte dell'ex marito. In ogni caso la questione deve essere sottoposta alla discrezionalità del giudice, che dovrà quindi valutare le circostanze del caso concreto, e quindi anche la convivenza dovrà essere valutata in termini di stabilità sia di vita che economici, altrimenti in caso contrario l'ex marito dovrà continuare a corrispondere l'assegno divorzile a favore dell'ex moglie anche se convivente con un'altra persona. In ogni caso non è ancora detta l'ultima parola sul punto, sulla questione, ma si attende una pronuncia da parte delle sezioni unite. Concludendo, volendo rispondere alla domanda che ci è stata posta da Luca, il fatto che l'ex moglie abbia instaurato un altro rapporto sentimentale con un altro uomo non è di per sé sufficiente a far decadere il diritto a ricevere l'assegno divorzile, ma un'eventuale modifica delle condizioni economiche, così come stabilite in sede di divorzio, presuppone non una mera frequentazione, ma una convivenza che abbia carattere di stabilità e di continuità, e l'onere di provare tale stabilità e continuità grava ovviamente in capo al richiedente. Bene, è tutto. Io vi invito ad iscrivervi al nostro canale YouTube nel caso in cui non l'abbiate ancora fatto e a sottoporci le vostre questioni inviandoci un'email all'indirizzo che comparirà qui sotto e che potete anche trovare nella scheda informazioni del canale YouTube. Io vi do appuntamento al prossimo video.